Buon dia a tutti amici di doppia frizione Oggi siamo qui per una nuova reaction Eh si Eh si Eh si zio Con La lisca Filly Ok Qui sotto troverete il suo instagram E Non è la prima volta che sali nella mia macchina Però è un cagasotto No Però era in seconda Ok Quindi Ok Però metti fuori il piede un attimo Un piede Perché hai chiuso Hai capito? Lo faccio a tutti E perché non a te Quindi Direi che possiamo iniziare il nostro giro Diretto Agitto Tregittino Preve Ma intenso Breve Ma intenso Nel senso che vuoi morire o nel senso Mi vuole via il cappellino Non lo so A Omar no Tra l'altro sto facendo lo stesso video Che ho fatto con Omar Tipo Lo stesso giorno Dieci minuti dopo Quindi Va bene Lui è vivo Lui è vivo Vedremo Accendiamo la ventola Che non guardano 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 Senti Che i 108 anni Senti Questi 108 anni Che scalpitano Scoppiettiamo un po' Davanti Che vecchiette Vuogliono Sul cuore Ci crede che sono sudato un botto Perché avevo paura Credevo che Omar Prendesse fuoco Sono sudato Come un caimano Vabbè qui in mezzo Alla paese Dai non facciamo Non facciamo casino Dai E credo che abbia anche sfiammato Credo che abbia anche sfiammato Dove è che quel tipo Madonna Mi è successa una cosa Sì io so che vedrete solo lui Però vabbè Mi è successa una cosa Sabato pomeriggio Stavo andando giù a via la contina Ho superato un Volvo Minchia Non gli ha sfiammato davanti Sto qua Ho iniziato a starmi dietro A mandandomi a fanculo Al un certo punto Ho visto il carambo Ho detto no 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 Con questo qui dietro Che mi sta suonando Mi insulta Davanti i carabinieri Ho preso una strada secondaria Mi ha fanculo Porca puttana Ho avuto una caga Minchia ieri a Ferragosto A mezzanotte Sono arrivato a Ferragosto Con Tina Con Tina C'erano i carabinieri Che giravano Sono partito in terza Pur di non far sentire Non mi hanno detto un cazzo Me ne sono subito andato a casa Vaffanculo Spirando un postino Allora adesso inizieranno I buchi Ok No Dopo i buchi Inizieranno un po' I curvetti Io ogni tanto controllo dietro Se rimane la telecamera attaccata Qui ho grattato lo specchietto E sono andato troppo vicino Non funziona Vado all'orecchio Per cambiare Salve Pareto Salve Pareto Salve Pareto Come sfiamma La tira Come sfiamma Ora prenderemo Un piccolo incrocio Andremo a sinistra Verso la curva del Barbera Menomai che quelli Quei segni Quelli per te No Non ancora I miei sono subito No eh Guarda che vado dall'altra parte Fermatevi Vi prego No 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 Ho fatto un giro Aterrativo Minchia Ma io posso Vedermi Come si Cambio di tragitto Improvvisato Tornate a destra Lo so Me lo dico non spesso No Cazzo Quasi Quasi Ci ho provato Tornate a destra Tornate a destra Tornate a destra Il limite dei 30 Io non sto sperando Perché è a zero Il quanto a chilometri In teoria Io non sto sperando Eh Tornate a scegliere Stai sudando un po' Stiamoci un po' Visto che è Eh sì Eh sì Eh sì Dio Oh Prima Stavo continuando a dire Perché sentiva le ruote Che facevano rumore E' sempre bago quando succede Scopiettino Eh scopiettino Ok buco Questa è bella la seconda Oh qui arriva il pezzo bello Non riesco ad orientarmi Cioè Non riesco a capire Come si è Magari tra un po' sì No c'è una macchina davanti Vabbè Non è quella di prima Sì Mi sa di sì E noi abbiamo fatto Una sala molto più lunga Cavolo Qua volevo arrivare Volevo arrivare bello sparato Tanto da farti cacare un po' addosso Ok so Ho capito dove siamo Con due mani Ragazzi Qui E' alta scuola Ho sentito una roccia A partire Va bene Dai adesso si è riscaldata Salve Vabbè siamo arrivati È stato breve ma intenso Come diceva È stato intenso Mica Hanno andato da settantenne A girare in bici Molto schifo Che cattiveria Ci siamo Facciamo sentire Facciamo sentire che siamo arrivati Adesso mattina mettiamo un attimo riposo Perché È un po' stanca È un po' calda È un po' calda È un po' calda Chiodi Chiodi Ok Caputana sempre Mi succede sempre Salutate camera È stato bello Mai più nella tua vita Probabilmente Io scendo Ci vediamo al prossimo video